Salve, sono il dottor Pietro Napolitano, geologo e socio della Società Geologica Italiana. Fin dalla tenera età ho incominciato ad appassionarmi alla scienza e ai fenomeni che continuamente ci circondano. Oggi mi trovo in una delle più splendide insenature del Golfo di Palermo. Quello che potete notare è frutto di grandi processi, di grandi forze che si sono manifestate per milioni di anni. La Sicilia ha da sempre mostrato interesse scientifico grazie alla sua posizione geografica, ovvero posta al centro del Mediterraneo tra la placca europea e la placca africana. Inoltre ha mostrato interesse scientifico proprio perché all'interno di una piccola isola del mondo sono presenti la maggior parte delle strutture geologiche che si ritrovano sparse per il resto del mondo. Cominciamo dunque il nostro viaggio all'interno della terra degli Itteri. La Sicilia è una terra splendida, piena di bellezze naturali, che attira da sempre una moltitudine di turisti da ogni parte del nostro pianeta. La Sicilia è terra ballerina, terra di terremoti, terra di grandi processi deformativi, tra pieghe, faglie di ogni ordine e grado, ma anche terra di vulcani, dove antichi dei dimoravano, come Sua Maestà Etna, o l'arco eoliano con Stromboli, faro del Mediterraneo. La Sicilia è terra di antiche caldere vulcaniche, come l'isola di Pantelleria, tra flussi piroclastici, rocce verdi, chiamate appunto tufi verdi, come la pelle di un serpente e lave colonnari. La Sicilia porta con sé lembi di antichi oceani, con le loro meraviglie più profonde, come ad esempio antiche barriere coralline e piattaforme carbonatiche, che oramai si sono innalzate attraverso la furia della tettonogenesi. La Sicilia è terra di cascate, fiumi, torrenti. La Sicilia è terra purtroppo di grandi disastri idrogeologici, che troppo spesso portano con sé, attraverso la loro furia del fango impetuoso, la dignità e la vita dei nostri popoli. Quest'isola è terra di splendidi minerali, veri e propri mattoni della nostra terra. La mia terra è tutto questo, una terra meravigliosa che gli dèi ci hanno fatto dono. Un grande dono.